22 febbraio 1732 nasce a Bridges Creek in Virginia George Washington, il primo presidente degli Stati Uniti d'America. Comandante in capo dell'esercito continentale durante la guerra di indipendenza, presiede poi l'assemblea che ridige la Costituzione. Eletto presidente, Washington guida il paese per due mandati e definisce alcune delle forme e dei rituali di governo ancora oggi in vigore. Il suo volto è ritratto sul monte Rushmore insieme a quello di Abramo Lincoln, Thomas Jefferson e Theodore Roosevelt. Muore il 14 dicembre 1799.